Le cento grappe di fratelino, rifugio fedare, luna, visibilità illimitata. Dai campi di neve emergono scogliere di nome Civetta, Agner, Cime d'Auta, Averò e Monte Cernera. La notte è un mare che le bagna, difficile dormire, il vento si ibila nelle fessure delle finestre. Alle quattro e mezza esco sul terrazzo, la radura bianca è in vasa di luce, in mezzo c'è un cane che la attraversa, un cane strano, con la coda troppo folta. Potrebbe essere una volpe, ci sono state razzie di polli giù a Colle Santa Lucia, ma certo, è una volpe. Lì, a trenta metri, tra le baite, fruga qualcosa nella neve, mentre la luce intermittente di un jet passa in silenzio sopra il ghiacciaio della fradusta. È come se l'animale non avesse peso. Galleggia, nuota, si infila nell'aria blu come un ballerino di tango. Gira su se stesso, è una presenza immateriale, pare che il vento lo attraversi. Con la luna lo zenith, aderisce così perfettamente alla propria ombra, che sembra averla perduta. Fiuta qualcosa, ha un breve momento di allerta, poi si lancia in un passo doble. Si sposta di fianco, con eleganza, come un cavallo al maneggio. Si avvicina tranquillo alla casa, non mi ha notato. Si infila nella legnaia, fruga ancora, scompare verso i larici sopra la seggiovia. Resto immobile, colpo di rispetto e timore. Nella bestia c'è sempre Dio. Preparo il sacco, infilo gli scarponi. La cintura di Orione si è posata sulla sella che porta a Cernadoi. Salgo verso le tre stelle, la neve scricchiola nel cammino. Sotto ogni larice ho una pozzanghera d'ombra. Solo in Dalmazia ho visto notti così velutate. In Dalmazia ho conosciuto Gaetano, il proprietario della Baita. La sua barca centenaria mi ha portato fino a Itaca. E ora mi pare di essere arrivato navigando anche qui. Non sto forse ormeggiando, cercando una baita in mezzo a barriere coralline. La Verò è un'isola perfetta, il civetta un faraglione della tempesta. E il cimitero di Colle Santa Lucia naviga con i suoi lumini su un promontorio roccioso, dove la chiesa è il ponte di comando e le tombe i banchi dei rematori. Se ci vai, ti accorgi che la morte è un imbarco agli ordini di Dio. Dolomiti, le ho segnate di arrampicate dal piave alla brenta. Cammino nella notte. E la notte si porta dietro pezzi di altre notti. Un fienile sotto la parete nord dell'Agnè, anni settanta, con Enzo Cozzolino, il rocciatore più forte del momento, quando temetti di venire divorato dalle pante cane, attirate dal sacco di cibo che mi faceva da guanciale. Il rifugio Brentei, dove il vecchio Catullo de Tassis, vedendomi uscire alle tre del mattino con corde e moschettoni per il sesto grado del crozzon, disse lugubre, attento che il crozzon l'è bel, ma l'è brutto, ammonimento che non mi diede pace fino a che non fui arrivato in cima. La baita dei cacciatori con Tiziana Weiss, altra top star delle crode, quando la folgore e l'uragano sembrarono portarsi via le scime d'auta. Mughi sparsi, larici e orme di camosci sul pra da pontini. Le stelle declinano verso il castello di Andraz, giù nella forra che porta al falsarego. Strano che dei ricordi di tante salite siano rimaste solo le notti. Come se il sogno, il presagio, la febbre della vigilia, fossero stati più importanti dell'arrampicata. Come se la notte, e solo la notte, fosse in grado di svelare la magia di quelle montagne. Come se solo nel buio, nel silenzio e nel vuoto, i nomi dei luoghi, magnifici i nomi ladini, potessero svelare il loro segreto. Giau, Livina a Longo, Crepa Negra, Fedara Vedla, Conturines, e poi quelli romani antichi della Val Venosta, Laudes, Lorenza, Trafoi, Similaun, belli come lo scampanio della sera. E ancora Sciliar, Latemar, Sasslong, Aspri, Verticali. Quanto ci ho fantasticato su da bambino. Forse ho cercato le Dolomiti solo per la magia di quei nomi. La Val Venergia, per esempio, ci arrivai una sera di marzo, dopo una lunga traversata solitaria con gli sci sulle pale di San Martino. Neve assestata, si poteva passare ovunque. Ci avevo messo dodici ore da rifugio Pradidali. In Malga trovai non e nipotino, francesi, che si preparavano al bivacco. Mi sistemai con loro e raccontai al piccolo le leggende dei Monti Pallidi, storie di gnomi, tessitori di figli di ragno, di eserciti, di fate e di un morto vivente chiamato Spina del Mull. Erano troppe immagini e il bambino non prese sonno. E così, alle dieci, quando la luna uscì dalla Vezzana, proiettando un'ombra enorme sul nevaio, decidemmo di andare tutti a sciare. Salimmo alla baita a Segantini e tornammo con lunghi derrapage tra i larici. Nella conca risuonava ogni bisbiglio, ma noi restammo silenziosi, ammutoliti da tanta bellezza. Si accende Lucifero sulla forcella ambrizzola, giù in valle si spengono i falò dell'Epifania. Nella festa, mostri chiamati donnazze, hanno terrorizzato i bambini con urla e campanacci. Mi torna in mente la gelida silenziosa notte d'inverno in cui arrivai all'eremo di Pietralba, la Westerstein del Sud Tirolo. Il bosco era pieno di neve, il cielo stellato, e in fondo alla salita apparve un transatlantico dai cento oblò illuminati, un monastero massiccio e solitario, una Monte Cassino alpina sormontata da guglie a cipolla. Il priore Lino aprì il portone e mi fece accomodare in un vestibolo pieno di ex vuoto, su una parete in mezzo a tante altre, una lapide minimale con i nomi dei soldati, tutti su Tirolesi reclutati da Hitler dopo l'8 settembre, uccisi a Roma nell'attentato di Via Rasella, quello che ebbe per ritorzione l'orrore delle fosse erdetine. Fratelino da Padova tirò fuori bottiglie di grappa all'erbe lampone, mirtillo, asperula, asparago selvatico, genziana. Assaggiare i ginepro, un liquido marrone dal forte sapore catramato, fu come sfregare la lampada di Aladino. Mille odori uccisi dalla modernità igienista sbucarono dal nulla e ne chiamarono altri all'appello. Rividi una sequenza olfattiva fulgorante. Il profumo dicembro in una vecchia camera da letto della Val di Zoldo con mio padre che richiudeva le imposte spalancate dalla bufera. La sciolina da neve bagnata messa a scaldare accanto a sci finlandesi di legno privi di lamine marca Jarvinen. Mia nonna che mi apriva d'inverno la marmellata di albicocche messa a bollire l'estate. Formaggi appesi ad affumicare sotto il camino di una malga. l'odore dei materassi di paglia in una locanda carnica anni cinquanta forse a come gli Hans con un catino e una brocca come il lavabbo. Ritorno al Jau. Non voglio che la luce mi sorprenda. Ormai le stelle accelerano cadono quasi in verticale oltre il col di lana. Fu importante quella notte collino il priore. Parlammo dello zoccolo di rosso porfido che fa da basamento e scantinato alle dolomie più recenti. Un fondale marino antichissimo che affiora ogni tanto in superficie con fossili di fantastiche piante tropicali. Parlamo anche della memoria. Non c'è via d'uscita brontolò il frate. Persino nella savana o nei monasteri del Tibet entra la globalizzazione. niente si salva dalla tv niente temo che resterà solo il deserto. Da un'altra ala dell'eremo giungevano canti di comitive polacche in settimana bianca. Il sacro vacillava. Quando dopo molte grappe uscì e lino chiuse il pesante uscio del convento pensai di ripetere i nomi di quelle montagne come un esorcismo contro la desertificazione. Cercai le magiche scogliere e le invocai nella foresta Sciliar Vael Renon Violet nel bosco passai accanto a una croce coperta di neve sotto una montagna di pietre portate dai pellegrini come voto dalla val d'adige finché ci saranno i nomi pensai ci saranno i luoghi una d'adige c'è